Umido Tempi Del colore blu infinito Tempi che cresce e non te ne accorgi Quando ci svegliavamo ogni due ore Per trovarci ancora un po' Ed eri il mio pubblico, il mio piedistallo Ma eri anche il progetto che proprio non riuscivo ad iniziare Adesso è la nostra sofferenza che ci onora Povero, subdolo Mio incoerente brivido Il nostro organico amore È stato buttato nell'umido